Quella è Ides! Faccio la permanenza, il colore e l'extension! Ma non eri andata in un'altra casa di accoglienza? No, ero a Riker. Mi sei mancata tanto, tesoro. Anche a questa ricrescita sono mancata. Ma come si fa? Ma come si fa? Sì, sei mancata tanto anche alla mia ricrescita. Guardami negli occhi, T. Così so che non ce l'hai con me. Non mi caccerò più nei guai. Dimmi di tua madre adottiva. Ti piace? Ti farebbe piacere venire a stare con me? Sì. Andiamo ad Harlem, dove sono cresciuta. Era in affidamento, non potrebbe stare con me. Non si va in prigione per una cosa del genere. No, se tu mantieni il segreto. Dov'è mio padre? Se n'è andato. Tanto non ti sarebbe piaciuto, ora sto con un altro uomo. Terry, voglio farti conoscere Lucky. Lucky verrà a vivere qui con noi. Per quanto tempo? Cavolo. Ti conviene smettere di fare quella faccia imbronciata? Guarda che lo so che mi senti. Sei mia madre. Sì. Sei una benedizione. Soprattutto per tua madre. Stai diventando grande. E ora che inizi a pensare da solo. È un ragazzo intelligente. Ha mai pensato di iscriverlo all'MIT? Ad Harvard? Succederà qualcosa. Me lo sento. C'è tua madre? Devi dargli le risposte che sta cercando. Daryl è il tuo vero nome? Hai detto a qualcun altro di questa cosa? No. Perché ho paura. Quando riuscirai a renderti conto che non sei una nullità? Andrei in guerra per te, lo sai. Contro chiunque. Contro l'intera città. Stavolta non ci sepaleranno. Vedevo qualcuno che aveva bisogno di me. Ma forse ero io che avevo bisogno di te. Contro l'intera città.